Torna il centro-sinistra alla guida del comune di Corato. Vince, anzi stravince, Corrado De Benedittis la sfida al ballottaggio che lo ha incoronato nuovo sindaco della città. Con il 62,6% dei voti ha avuto la meglio sull'avversario del centro-destra, Gino Perrone, fermatosi al 37,4%. Numeri ribaltati rispetto al primo turno, De Benedittis ha raccolto 5.500 preferenze in più, il suo sfidante 1.500 in meno. Un distacco ampio sin dalle prime sezioni scrutinate che ha fatto esplodere già nel pomeriggio la festa dei sostenitori del nuovo primo cittadino. E l'emozione di una città che si apre finalmente al futuro, ce n'era bisogno, è stato il punto di arrivo di un lungo percorso di rilancio e di ripartenza. Tra i segreti del suo successo De Benedittis cita il grande apporto dei giovani al risultato finale. I giovani hanno spiegato alla città, hanno spiegato agli adulti che era giunto il momento di cambiare rotta perché ne andava del futuro del nostro paese e della nostra comunità. De Benedittis potrà contare su una larga maggioranza in consiglio comunale grazie all'accordo politico siglato con il candidato sindaco Vito Bovino che lo ha sostenuto al turno di ballottaggio dal quale era rimasto escluso. Ai 15 seggi assegnati alla coalizione di De Benedittis si aggiungono quindi i tre seggi ricevuti dalle liste di Bovino per un totale di 18 consiglieri che andranno a formare la neomaggioranza. Per la lista Demos, Democrazia Solidale, la più suffragata del centro-sinistra, entrano in consiglio in quattro. La sorella del sindaco Antonella De Benedittis, Beniamino Marcone, Benedetto Tarantini e Antonella Varesano. Altri quattro consiglieri vanno al Partito Democratico, Salvatore Mascoli, Aldo Addario, Alessandro Palmiri e Nadia Dintrono. Quattro consiglieri anche per la lista rimettiamo in moto la città, Elisio Tambone, Giuseppe Di Bartolomeo, Michele Arsale e Carlo Colonna. Due i seggi per Italia in Comune andranno a Valeria Mazzone e Anna Carminetti. Un seggio anche per Italia Viva, a spuntarla dovrebbe essere Mimmo Pisicchio con 104 preferenze. Tra le liste di Bovino entrano in consiglio comunale, insieme al candidato sindaco, anche suo fratello Michele Bovino e Anna Malcangi. Sono sei invece i consiglieri che andranno a comporre l'opposizione e appartengono tutti alla coalizione di Gino Perrone. Oltre all'ex senatore entrano in consiglio tre esponenti di direzione Corato, la lista più suffragata dell'intera competizione elettorale. Si tratta di Gabriele Diaferi, Annando Bucci e Ignazio Salerno. Un seggio va anche all'Udc con la consigliere Graziella Valente, per lei il primato delle preferenze con 613 voti, e un altro a Forza Italia con Enzo Mastrodonato. Esclusi dalla ripartizione dei seggi il candidato sindaco Nico Longo e la lista del Movimento 5 Stelle.